Non scappo da ciò che sono, anzi, sempre più sto con me, tutto il tempo che posso, in religioso silenzio, respiro. Arrivo nelle profondità, vedo e scopro chiaramente, altre volte però non mi ritrovo, forse non sono lì chissà dove vado, tra pensiero e vita però non mi perdo, mi correggo, mi risano. Torno e ritorno, fino a quando mi ritrovo sempre più autentico, nell'intima natura spirituale, mondo altro, nuovo, tra le sciagure e l'infelicità necessaria, universale. Grazie. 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 Grazie.